Grazie a tutti Sì, ci ho messo molto bene stavolta Guarda questa è brutta Passaggio Ma vedevo molto Vieni da parte Eccoli Eccoli i nabetti Vieni da parte Vieni da parte Vieni da parte Vieni da parte Guarda questa parte Vei... Territorial no, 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 sì, no, no, sì, no, sì » Tu... Quinti che continental c'è qualcosa... E comunque finito di stare tre giorni? Non! Noi, noi! Mi stupi è steruto per stare Voi stai per le tate Per Gio, faccio il sorriso Noi, noi! Tu non sei lì, tu non sei, tu non sei, tu non sei Tu non sei lì, non sei lì, tu non sei lì Si è incazzato , bella Mago, tu è un premio ah no guarda che bello oh no Noi! Noi! Ma che sei mai che sembrava il rally di il giorno, e che ho sempre più vanno. Non si sono mai più fai. Noi! Ma la l'imparazione è un'applicazione? Noi! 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 Eccolo il nampetto Eccolo il nerdone E alza tu, ti ingazzano Eccolo il nerdone